Intanto buongiorno a tutti, anch'io faccio complimenti a Giovanni Leoni e al nuovo Consiglio dell'Ordine che si è insediato. Vivamente avrete da lavorare molto, ma sappiamo anche che siete molto bravi, quindi ci affidiamo a voi. Vi porto i saluti della Federazione Italiana Medici Pediatri e del dottor Doria, che non può essere presente per motivi personali. E direi questo mio intervento, dopo quello di Maurizio e di Andrea Favaretto, sapevo già che sarebbe stato difficoltoso, perché la vostra attenzione, con tutti i numeri e con tutte le indicazioni che vi hanno mostrato, è veramente calata. Quindi io vi pregherei, e ho pensato di catturare la vostra attenzione facendo quello che normalmente fanno i miei pazienti, i bambini, rendendo la mia piccola relazione semplice, breve e magari divertente. Quindi la rivoluzione delle case e delle comunità, il pediatra nel territorio. E qua, le case di comunità sono un evergreen della medicina del territorio fin dagli anni 90 e noi nei nostri tavoli sindacali, aziendali, regionali e nazionali spesso ne abbiamo parlato. Nel corso degli anni delle case di comunità sono state presentate con vari acronimi. A un certo punto lì le vedete, addirittura abbiamo preso paura quando ci hanno presentato il nominativo finale UCCP, ci ricordava l'Unione Sovietica addirittura, e quindi avevamo preso paura di cosa si tratta. In realtà abbiamo sempre capito che hanno sempre le stesse caratteristiche, e cioè sono molto utili e affascinanti in teoria, ma nella pratica pediatrica, che è il nostro mondo, a causa di diverse problematiche, sono difficili se non impossibili. Prima di dirvi cosa pensa la FIMP delle case della comunità, vorrei brevemente mettervi a conoscenza sul come e sul cosa fa il pediatra di libera scelta per fornire l'assistenza ai bambini e alle bambine di età compresa tra i 0 e i 16 anni e alle loro famiglie. Come opera il pediatra nel territorio? Opera con 5 modalità diverse, talora fra loro integrate. Singolarmente, e qui mi fermo un attimo, quel numero che Maurizio vi ha detto 40, nel mondo della pediatria di libera scelta del Veneto è 72, quindi molto di più. In rete, in associazione, dove i vari pediatri sono tra di loro coordinati e forniscono, oltre all'attività normale, anche le prestazioni non differibili. In gruppo lo fanno nella stessa sede, le prestazioni non differibili, per un tot di ore durante la giornata, 6 ore in associazione, 7 ore delle 12 previste in gruppo, e ultimissimo l'aggregazione funzionale territoriale, e noi siamo stati la prima azienda, qui l'azienda 3 nel Veneto, ad applicarle. Si avvale, ove possibile, di personale di studio, segreteria, personale infermieristico. Anche qui mi fermo un altro attimo. Quel numero che Maurizio vi ha detto per noi è drammatico. Solo il 12% nel Veneto ha sia la segretaria che l'infermiera. Il 18% invece ha almeno una delle due. Quindi i numeri sono molto lontani. Cosa fa il pediatra di libera scelta nel territorio? Garantisce le cure dei bambini attraverso 2 progetti. Il progetto Salute Infanzia, che si occupa di prevenzione. Sono cose che già sapete, ve le elenco velocemente: le vaccinazioni, ultimissima tra l'altro quella che a giorni cominceremo, che non è una vaccinazione all'anticorpo monoclonale contro la bronchiolite, il VRS, i bilanci di salute, visita e filtro a determinata età, 1 mese, 3 mesi, 6 mesi, 9 mesi, 12 mesi, 2 anni, 3 anni, 6 anni, 11 anni, 14 anni e 16 anni. Le schede educative, determinanti nella prevenzione. Chi di voi avrà voglia, oggi ne consegneremo 2 nel gazebo numero 5, che è quello dei pediatri, in Piazza Ferretto, una sulla prevenzione o sulle indicazioni sull'utilizzo dei smartphone e uno sulle indicazioni per fare la rianimazione e la disostruzione delle vie respiratorie. Ci siamo riferiti, ovviamente ci è venuta l'idea dopo il caso che è successo ad Elettra al Lido quest'anno, vero? La bambina, quella deceduta, poveretta. Poi il neurosviluppo dei primi 3 anni di vita, le prevenzioni incidenti indoor-outdoor, gli stili di vita, l'alimentazione, il fumo, l'alcol, la promiscuità sessuale, le problematiche dell'adolescenza, la sfera psicosociale, alcune non le ho messe, ma la prevenzione odontoiatrica, la prevenzione oculistica, tutto il mondo collegato alla scuola e tutto il mondo collegato allo sport.
Andiamo avanti. Il progetto Cure Primarie invece si occupa dell'assistenza e ha 3 grandi moduli. Il primo sono i percorsi diagnostico-terapeutici e tutto il self-help, cioè chi aiuta con le relative prestazioni che facciamo nei nostri ambulatori, che risolvono le principali patologie. Le principali patologie nel mio mondo sono praticamente tutte le patologie del mondo infantile, ovviamente, quindi dalle banali faringotonsillite acuta all'otite media acuta per arrivare alle polmoniti, all'asma, all'infezione delle vie urinarie, alla latente febbrile e via di seguito. Chiaramente il self-help per noi diagnostico diventa essenziale. Pensate cosa vuol dire lavorare singolarmente senza come una volta fare nulla di self-help in ambulatorio, invece avere tutta la strumentazione per poter fare il self-help. Quindi dal tampone faringeo più banale alla spirometria, perché no, in futuro l'ecografia. Poi il secondo modulo è la continuità assistenziale, ove possibile. Questa azienda sanitaria, quando ancora si chiamava 12 e non 3, aveva fatto per prima in Italia il servizio di continuità assistenziale sia diurno feriale che diurno prefestivo e festivo, 12 anni di veramente assistenza notevole. Non siamo riusciti poi per tanti motivi a continuarla, visto che c'è il dottor Caretta qui presente, proprio in questi giorni stiamo trattando anche un nuovo modello di continuità assistenziale in questa azienda, chiaramente feriale e diurna. E poi il terzo modulo molto importante, l'assistenza al paziente cronico in collaborazione con i servizi distrettuali e con i centri di secondo e terzo livello. Il punto di vista della FIMP, ecco, vi chiederei di concentrarvi su questa e sulla prossima slide. Nell'affrontare la discussione per un nuovo progetto assistenziale, la Federazione Italiana Medici Pediatri è sempre coerente nel sostenere 2 aspetti, secondo noi, necessari. Il primo è i bisogni reali della popolazione infantile, che è una popolazione particolare, quella infantile, non è la popolazione dei bambini, degli adulti piccoli, è una popolazione infantile. E il secondo è gli obiettivi finalizzati alla promozione della stessa salute nella popolazione infantile, valutabili con indicatori misurabili. Questo è valido adesso perché parliamo di case della comunità, ma in tutti i progetti per noi sono 2 punti necessari e essenziali. Il tema di oggi, le case di comunità. Secondo la FIMP, un progetto delle case della comunità nel mondo pediatrico è difficilmente perseguibile. Ho visto volentieri le slide, 2 slide, una mostrata mi sembra da Giovanni e una mostrata da Maurizio, dove nel PNRR c'è scritto anche la figura pediatra di libera scelta, ma in altre più applicative, una mostrata dal dottor Favaretto e un'altra mi sembra da Maurizio, non c'era il pediatra di libera scelta, perché chissà, chi conosce si rende conto che noi possiamo lavorarci sopra, ma in questo momento è difficilmente immaginabile. Le motivazioni, quelle 2 che leggete, che prima vi dicevo, cioè il progetto non si inserisce nelle consuete modalità erogative dell'assistenza pediatrica e il progetto non risponde in questo momento né ai bisogni né agli obiettivi della popolazione infantile. Ovviamente noi come categoria siamo sempre disponibili, anzi io spero che arriveremo un giorno a fare qualcosa anche inerente nelle case della comunità. La parte finale è la più simpatica, io ho messo da ultimo, chiamiamole illusioni. Miglioramento degli istituti già in essere e idea di casa del bambino, probabilmente un sogno. Mi scuso con chi non è tecnico sindacalista, ma i primi 4 punti del miglioramento degli istituti già in essere ci vorrebbero ore per spiegarli, io velocemente ve li elenco e nulla di più perché il tempo è quello che è, però sono veramente la cosa che noi tocchiamo tutti i giorni con mano e che dovremmo pensare a quello per arrivare alle case di comunità. Partiamo dalla periferia e da quello che abbiamo oggi, diceva Maurizio prima. Senz'altro, io lo ribadisco. Creazione di un fondo economico dedicato. Un bel giorno, ancora 2 o 3 governi fa, non mi ricordo neanche chi era il governo, è venuta fuori una cifra, 20 milioni per i beni strumentali. Non ne abbiamo mai visto o sentito parlare, però vi assicuro che avere un ecografo in un ambulatorio pediatrico o uno spirometro cambierebbe moltissimo e questo fondo economico era dedicato alla strumentazione. Il secondo, aumento del numero e della qualità. Aumento del numero intendo del numero delle
della possibilità di avere più pediatria in associazione, più pediatria di gruppo, più infermieri, più segretari disponibili. Nella qualità invece intendo altre figure, tipo la dietista, la psicomotricista, la logopedista, cosa che non insistiamo ma nessuno ci ascolta. La terza e la quarta sono già nei tavoli di Roma della FIMS e della FIMP, la detassazione della quota variabile e la contribuzione del personale di studio. Idea di casa del bambino, probabilmente un sogno, forse sì, eccola qui, pediatra di libera scelta con il personale amministrativo e infermieristico, collegato col SISP e con la neuropsichiatria infantile e con l'unità operativa di cure primarie di secondo e il dipartimento di pediatria di terzo livello. Chiaramente tutto questo nell'ottica aziendale e regionale. Ecco, era un sogno, dicevamo, ma i sogni talora aiutano a risolvere i problemi. Io vi ringrazio per l'attenzione, siamo onorati della vostra attenzione. Ultimissima cosa, se mi permette, volevo portare la mia solidarietà e anche ovviamente la vostra e un plauso ai colleghi pediatri di famiglia che si sono uniti in questi 2 giorni, in piena notte anche, a spalare il fango nelle province di Cesena, Ravenna, Forlì, e fargli gli auguri, e visto che c'è Giovanni, spero anche i loro muratori, Giovanni, sono pieni di fango, spero che ti farai promotore a Roma di qualcosa. Grazie Giovanni. Grazie.